stanotte, adesso è un bernoccolo. Stasera sarà un liquido. E domani non sarà più niente. Tu dormi supino? Io sì. No, se casomai ti fa male, dormi a bocca sotto. Ai! Buono, buono, però non è niente. È un doloretto, sai, i dolori sono come le gioie. Passano, vanno, vengono, tornano, riscappano. Ricordati, noi non siamo che ombre sul palcoscenico della vita. Annetta, dammi un po' d'acqua. Ecco qua. Un ultimo bagnolo e poi sto bagnando, scusa. Tutto sarà finito. Fa male ancora? No, signore. Ma naturalmente, poi come potrebbe far male la percossa di una donna? Posa la catinella. Vedi, pugnata di spagnola gelosa al tolone. Sei stato mai tu al tolone? No, signore. Io sì, 18 mesi. All'età tua avevo già molto viaggiato, ero stato in tanti collegi. Ma di po', tu non sei di qui, vero? No, signore, vengo da Torino. Bellissima città. La conosco Torino. Il parco del Valentino con le panchine comode, la mole antonelliana vista dal treno che passa, le carceri nuove, 3 anni e 2 mesi. Come passa il tempo. Ti senti meglio adesso? Sì, grazie. Va bene, adesso Annetta gli offri un bel bicchierino di cognac e tutto sarà finito. Il cognac? Quale cognac? Ah già, l'abbiamo finita quella bella bottiglia francese. Ma è meglio così, perché l'alcol fa male ai ragazzi, ne arresta lo sviluppo. Sapete in Cina cosa fanno per non far crescere i cani? Quei cani piccoletti, i cani pechinesi, gli fanno bere il cognac. Un giorno a Tokyo ne ho visto uno piccolo in un bicchiere così, il bicchiere, figuratevi il cane. Di un po', tu non vuoi rimanere a pranzo con noi, vero? No, signore, devo tornare a casa. Bravo, la famiglia innanzitutto. Tuo padre, cosa fa? È il presidente del tribunale. Che mi dici? Beh, allora presentagli i miei omaggi. Magari è meglio di no, sai, non avrei il tempo di conoscerlo perché viaggio molto. Arrivederci, ragazzo mio, e senza rancore, vero? Annetta, hai fatto le tue scuse? Oh no, non c'è bisogno. Mia figlia te le fa volentieri. Annetta, fai le scuse, su. Scusami. Hai visto? E torna a trovarci qualche volta, eh? Solo magari, senza tuo padre. Sarai sempre il benvenuto. Arrivederla, signore. Arrivederci. Addio.